sono matilde del casato starry town e io sono roi principe dagli occhi di ghiaccio e questo è il nostro regno il foro italico di roma e questi sono i nostri auguri buon natale e felice anno nuovo il cappello ce lo siamo perso subito ma loro i nostri padroni ce li teniamo stretti stretti anche se ci piace giocare liberi e felici vero roi certo matilde ma qualche lezione di bon ton non ti guasterebbe perché sono così carina e gentile piuttosto sei tu il birecchino latin lover io coraggio su chi farebbe del male a una cosetta delicata come te cosetta cosetta a proposito chi è cosetta cosetta e lulù e fifì e rosita cichetta lala come si chiama lei ci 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 posso spiegarti e portati via questo dai non pensiamoci più e facciamo merenda o un languorino è un bricco giramondo spezza un cuore polibì e spacco vagabondo ma io spero che rimanga così è un bricco giramondo e un bricco giramondo e malvagio è un tesoro e un birbò maradoro si beh persino mi ha aspettato il cuore non si può mai dire quel che farà però sarà qualche guaio è un fanullone lo si sa ma vorrei averne un paio e un bricco vagabondo e peggior di lui non c'è ma io darei mezzo mondo per poter vagabondare con lui per vagabondare con lui per vagabondare con lui allora amici buon natale da budilde e da roi per vagabondare con lui no ma chi amore mio Grazie a tutti.